Non è giusto, è obbligatorio, non ha avuto l'anno pari, l'anno è avuto la Coppa Nazionale. Non è vero, non è vero, è vero, è vero, è vero, è vero. Ok, Mario, Mario da Mantua, io qua in provincia di Messina, Milazzo, città, cibi Milazzo, periferia qua, ok, 35 da Paim dalla Messina, ok, costa nord-est della Sicilia. Ok, Fino, Gemigobi, a te il cambio, Roger. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.